Ouais, alors, commencer, vous présente un joie de notre terre. Après, il sera un moment de réflexion plus pratique et concrète sur le travail du concours Sarlogne. Et à la fin de la matinée, vous présenter la grille. Après, la vie pro è très intéressante perché vengono 9 persone espre per vous presentare tutta una serie di giochi e che vous possono bagliare fra des idées de giochi che si possono fare direttamente all'icula oppure riprodurre dei giochi semblabili se volete proporre dei vari pari. Allora, vous prendo di questi giochi perché è una ricerca che ne ha fatto. Si sedere 3 anni, ne travagliare su circa dei giochi tradizionali, ne fatto un colloquio sui jeux et sport traditionnels en Europe, come possiate vedere, e ne ha presto un'esposizione su un gioco di nostra terra, lo Fiolet, perché noi abbiamo lavorato in particolare sullo Fiolet perché siamo implicati in un progetto di pubblicazione di libro 100 anni de Bâton d'Or, che è Paris. Donc, nous avons travaillé sur le Fiolet et l'exposition est ouverte, elle n'est pas ouverte en ce moment, mais elle était ouverte à tout le satin. Et elle est à disposition d'ici. Donc, se prenez des rendez-vous que vous avez fait un tour pour Saint-Nicolas, vous pouvez faire la visite guidée de l'exposition. Et donc, nous décidons de commencer avec une notion qui est vraiment cruciale dans le joie en général, le joie traditionnel en particulier, et quelle est la passion. La passion est le moteur qui permet à tant de personnes d'être toujours actives dans l'organisation, parce qu'il y a tout un travail d'organisation, et participer à toutes ces domaines di campionat et toutes ces vagues. La passion est vraiment l'élément central parce qu'il n'a pas d'intérêt de notre genre à participer à des jeux du genre qui ne portent pas des sous, ne portent pas d'autres types de valeurs. Ce n'est pas la passion du jeu et de rester ensemble, parce qu'elle a vraiment une valeur de cohésion bien forte et le personne que vous l'avez porté ici exemple. Donc, per comprendere le joie, è importante de partir bon, le joie et les hommes. Le titre de la revue che l'Italia pubblicava per circa 10 anni e che prezzava fra le gioie traditionnelles. Et les sont ces deux éléments donc bien importants. D'un côté, le joie, avec les sirènes, avec les personnes qui jouent, donc qui sont organisées en équipe, et pareil, parce que le joie existe et tout, parce que sont des personnes alentour qui baillent un sens à l'existence du joie à travers leur participation comme public. Et donc voilà, il y a tout un monde qui est fait d'éléments plus concrets que sont le joie et de cette composante que sont les personnes qui gravitent autour du joie. Bien souvent, c'est encore la parole sport. Sport fa dire che dans notre civilisation occidentale, si si dirait il y a 200 ans, la notion de joie n'est pas extrêmement valorisée, dans le sens que ou le considérons un passatemps di meno ou quand même une bague qui n'a pas le prestige d'autres activités humaines. Qu'au fait que dans l'anthropologie,
l'anthropologie du jeu n'a pas une place extrêmement importante dans l'anthropologie religieuse, l'anthropologie politique, qui a bien plus d'importance. Et en réalité, tout ça vient d'une vision que n'est pas vraiment correcte de l'importance parce que le joie a vraiment un impact bien fort dessus la construction de l'individu. Una société où les meno et qu'au fin que les adultes n'ont pas la possibilité de jouer, c'est une société qui a bien des difficultés à fonctionner. Le jeu a une importance bien importante. Et perché per créer une société, il faut des interactions sociales. Et le joie est un élément fondamental pour la création des interactions sociales. Donc, c'est bien important. Ma in est che in questa poca de valorizzazione per lo gioco, la parola sport sembra bien più valorizzante perché lo sport le ha revu a questa idea del bien-être du corps, de esthétique, du corps et tutto, la preparazione atletica e l'aspetto financiero che va avec lo sport, perché c'è per cui le sport sono des fenomeni che bien dessous circulano. Et donc évidemment la parola sport là est cette valeur di anche baglie tout de suite una valeur più grossa a ce que d'autres pourraient dire joie. In realtà n'est pas ma che penso che la parola sport è importante che fa employer, ma perché a partir de la fin della guerra les derniers 70 ans, il y a eu toute une évolution du joie vers le sport. Vous dire que ce ne sont pas que les éléments d'une activité sportive de toutes les équipes qui jouent, i Zan ou i Fiolet, okay. Ma dire que ce si joie, ce sont plutôt sur une trajectoire qui va du joie au sport, important vers le sport toute una serie di baghe che si font. Donc, prendiamo una minute magari di joie perché sono des éléments che dans le joie sont vraiment importants et per definire quelle è la joie. Alors, la joie è un'attività libera e volontaria. Alors, vuol dire che una spontaneità che è fondamentale della gioia. Mi levo, ne voglio di fare in gioia, trovo una persona che la voglia di gioia con me e si gioia. Se si obbligiai a fare in gioia, l'esprit di gioia muore, perché la gioia è una vaga veramente legata alla spontaneità. Après, le attività separate dalla realtà. Vuol dire che quand je suis en train de jouer, me rendo conto che si per un'altra dimensione. Le regole ne sono pas le mêmes e se che va la de valeur de dans le joie vale pas fuori di joie. Et en effet, penso che voi avete bien souvent l'occasion di remarquer les mains quand sono in train de jouer, du coup, sentono neanche la parola des adultes, perché sono talmente presi del loro mondo che fanno pas caso a rien. Le fanno perché le attività separate, ma le attività è che le basate su qualche cosa di bien incertain, nel senso che tutto dipende di come le fai lo gioia, di come vanno le vaghe, le pas come un travaglio che ti sa esattamente come le fa lo figlie e tutto. In più, una pratica che ha le regole, come ne detto, e le regole valgono, nel senso che se è un'attività fatta ma che per si divertire, le regole sono estremamente seriose. Si può dire che lo gioia è un'attività ben seriosa du point de vue du gioio che è in train di giocare. La société de Fura è una verità lo gioia può considérer qu'elle n'est pas une bagarre qu'elle a de valeur,
ma in realtà per la persona che è in train de gioire, che mette tutta la sua passione per fare un gioco, per rispettare le regole, per cercare di gagnare o tutte queste baghe, lo gioco è un'attività estremamente seriosa. E après, è un'attività che resta improduttiva, vuol dire che ti gagni pas des sous, ti gagni pas neanche d'altro. Alla limita, per esempio, nel caso di gioco tradizionale, ti puoi gagnare circa del prestigio sociale, perché se ti sei pas un champion di bâton d'or, il y a tutta una categoria di persone della società che ti vedono come un champion, che dicono, cet è vraiment bon a giocare i fioletti, donc voilà. Ma resta qualche bague morale, n'a pas una valeur véritable. E contro, per lo sport, le valori sono circa differenti, e alle vere, ma partendo della base di fiolette, per fare l'esempio, e lì è una base materiale, vuol dire che lì sono dei bâtons e dei fioletti. Après là con la pera se vegliava bien seglia, e le fiolette, sì, sono dei fioletti bien particolari, perché sono dei fioletti che vanno esposi a Saint-Nicolas, sono dei fioletti che dimostrano come l'Italia e l'evoluzione di gioco de 6 anni après la guerra, e vediamo che lanciano già dei materiali, perché davanti lo fioletto lì è in bocca, di forma, perché hanno una forma tipo sembra bien un peu un marteau sec, come Dio, e après man man vengono tutti più piccoli e tutti più simmetrici come forma, diciamo. E sono le materiali, perché après l'hanno cominciato a fare di metallo, d'alluminio, di resine, l'hanno differenti baghe. E les bâtons è to. Les bâtons più vieux, è difficile le trovare perché non è un'attività pas valorizzata. Chi guarda un bâton di fiolette che alla fine è gioiello e pensa pas me, lo pose perché côté, bien choisir un serronto perché sono dei bouc. E donc non pas estremamente trovare dei bâtons vieux. Pensate, ma anche le interessanti, delle fotografie bien interessanti che sono vere. Pensate che alla fine della guerra lo bâton di fiolette lì è un boucon de bouc unique, da pare, tipo un bâton della polenta. C'è capilarzo di côté che fa colpire lo fioletto e poi c'è capicona è un'evoluzione che è per aller vers l'esigenza di persone che vogliono avere una performance toujours più forte e in même temps un'evoluzione rendia possibile merci alla tecnologia, abbiamo dei materiali più sofisticati, delle colle che permettono di mettere insieme dei bocconi di bocca differenti, delle presse, tutta una serie di baghe. E donc è interessante perché le persone che giocano in giorno di web può essere che si rendono pas conto di come sono alla evito le baghe. E le baghe sono alla evito perché giustamente vediamo lo gioco a un certain point l'entro dans una trajectoire che va du gioco al sport e tutta una serie di baghe sono state fatte per andare verso una performance più grossa, verso un'efficacità più grossa di gesto e tutte queste baghe. Donc, per esempio, con il materiale zanze per arrivare a colpire più, per mandare più loin lo fioletto e tutte queste baghe, sono i tuffi del terreno espress per le giocate in terra. E è una baga estremamente importante perché i giorni di voi, se fisse pas i tuffi, tutti i lavori con fran legislatif, il y a la regione, la accettò des terrains, la metto a disposizione del sport in terra. Ora le sarebbe pas mica del terreno, perché tutte le infrastrutture che le sono, les bâtiments, les semeurs, le sarebbe pas mica le distanze per giocare a queste giochi. Pensate che se giocava un intende Courmayeur, se giocava per dei posti che è impensabile perché ne sono pas mica le distanze per permettere
ouais, de rendre le joueur. Donc, cette démarche vers la sportivisation, les taux étant une garantie de pérenniser le jeu. Per esempio, le fait d'écrire les statuts, d'écrire les règlements, la demandò un gros effort alle persone perché l'hanno se metti d'accordo su dei principi che devono essere validi per tutti. Quand nous savons que d'un coup, devant la guerra, per esempio, les groupes de personnes che giocavano per la loro comune, senza tenere ben presente per la comune approccio la regla le frammema, le jamais frammema, le tozorcica differente. De giochi che si semblavano sul principio, una pera, per esempio il fioletto, si racconta di le velo fiolette e poi le baglianze concrete, ma au-delà di sé, come conte le poem, tutte le baghe du genre sono i tagli definiti un gruppetto zor e la dimandò giustamente, come diavolo, l'effort di tutte le persone da sette le mêmes regole, de se uniformiser autour du même principe. Et après, évidemment, à part l'uniformisation, le fait de buter cette bague écrit la permettit de bâtir une base plus solide il jeu. Le fait de créer un championnat permet d'insérer le jeu dans un cadre temporel. Donc, c'est ça qu'on commence, c'est ça qu'on finit. Tout ça, évidemment, va checker contre la notion de spontanéité que vous dites devant, dans le sens que les familles qui te lèvent le matin, te prennent une massette et te va à jouer, tu dois attendre le jour juste, tu dois composer une équipe, toutes ces bagues. Et donc, justement, se va vers quelque bague qui est le moins ludique et simple et le plus sportif. Un autre élément bien important dans la notion de sportivisation, l'attention che si porta a un certain point sur le corps de l'athlète. Se me gioco a scopa invece di me, le pas important se ne des muscles, se gioco stra bien o se gioco poco bien, perché se le persone sono come me che hanno il plaisir di giocare tanto per passare un moment, ça va être passer les bagues. Ma se l'idée est de gagner, d'être performant et d'arriver toujours à pousser plus loin les records, les points et tout, que la préparation de la persona è importante. E donc, non è pas même che una persona che gioca, ma è una persona che cerca di gagner, che emploie le son corps come instrument per gagner, e donc pense pas mal à développer l'habilité dans le jeu, donc à prouver par exemple à jouer fiolette, mais à faire des gymnastiques, à faire d'autres genres d'exercices pour développer toute la forme physique. Et tout ça sur le corps de l'athlète, l'important est l'arbellement, que change devant. C'est simple, un jeu qui se fiava dans le cadre plus ou moins du temps libre. Le temps libre devant que l'ère devienne moderne, le temps libre, les lieto, n'est pas un vrai temps libre, c'est un temps più che altro autour d'occupation que vont avec la religion. C'est un moment où il ne se travaille pas et que les biens ritualisés. Donc, il y a l'aspect religieux et autour de l'aspect religieux, e sono delle attività, per esempio, giustamente, les hommes che vanno a fare un gioco più tuccignato, dei gruppi di femmine che fanno altre attività. E donc, le persone che fanno si gioco dans ce cadre sono delle persone che sono arbegliate come se s'arbegliano le persone che lavorano pas a quell'epoca. Donc, le drap di fite. Sono semplicemente arbegliate come quando si va a messa e giocano. I fioletti arbegli a Paris. Après commence a venir la notion de sport, che veut évidemment di sport che l'hanno développé devant. Et par exemple, la photo des autres à gauche, è un gruppo de maîtres des skis de Courmayeur. Donc, elle a déjà fait la notion de sport.
e dove è in France sette maglie di Metriseschi di anni 70, de botte con l'altra fotoprozzo dei autres che cominciano a venire de botte sportive, che sono per me le botte di fete, e pensate che anche negli anni 50, 60 e per certe generazioni più ça l'aveva gioier i sport de notre terre avec les bottes de cuir, des os complètement suèze. E pensate cos'è ma che la difficoltà di correre un po', di galoppare, pare, come le botte sportive l'hanno portato évidemment un aizo a rendere più performant lo gioco. E poi arriviamo giustamente alla nozione di couleur, de maglie che corrispondono a chaque équipe, una couleur differente, de maglie che hanno un aspetto più adatto ai sport, donc rendono i movimenti più facili e di baghe di genre. Donc, sono le zapreggiane, diamo estremamente importante il terreno e il calendrier, perché rendono Fran ezzo a istituzionalizzare un gioco. E un gioco, anche che è istituzionalizzato, è vero, perde spontaneità, ma in realtà esiste face alla società, a tutta la società. E donc una solidità più forte de la società e le più facile che li sento davanti, che fosse pas che dipende pas macchie della spontaneità di momento, ma le Fran inserito in tutta una serie di dinamiche. E après, projet de sportivisation, vous dites, s'arrêter à penser au style, penser à la technique, comme Zoyo. Quand on commence à exister les photographies, c'est allé que Zoyo pour commencer à s'avviciner avec son corps, di avere che gesto, avere so, avere sen, a cercare di changer le gesto, changer le style per s'uniformiser, per esempio, un gesto che veut considérer più zen, più valorizzante. E ecco tutto un discorso, tutto più approfondito su le differenti gesti che accompagnano lo gioco. Il bottone in per, le jet, la levò, lo nan, sono tutti dei momenti importanti che sono discututi. Après, le persone che hanno la passione, giustamente la passione permette di continuare a contare e a discutere per des ore sulle meme partie. Donc, après, on a la notion de vedette che noi ci capiamo, la médiatisation. Devant sont les photographies, sont les articoli sur le journal, poi ci capiamo, vengono fuori da altri sistemi, nella televisione che la comincia a prendere di sport di nostra terra. Après, c'è Instagram e tutte queste baghe, c'è Radio Vicca che conta tutte queste baghe. E donc, c'è tutta una serie di informazioni su ciò che gioca e finché caso in tempo reale. E pas che di le gioca, ma anche les champions che vengono da interni, dei véritable mythes, perché per esempio nel caso di Fiolette avevo il Bâton d'Or, che è un campionato individuale che ce les hanno définit chi è lo champion dell'anno, de cas come Daniel Olivier che ha gagnato il Bâton d'Or, Geco della Siavia, donc sono fan de mythes per le Zuvigno che vanno a cercare lo stesso gesto, che vanno a cercare la stessa performance per venire couleur des champions. E c'est évidemment un'altra cosa che ha contribuito a sviluppare le gioie, alle portare in davanti le altre generazioni, perché ha questa voglia questa attrazione vers les champions e vers les trophées, perché per esempio il trofeo di Bâton d'Or, les caquebaghes est vraiment prestigieux que les Zuyao avaient un grand intérêt. Et après, évidemment, on a tout un changement social qui accompagna cette trajectoire di joie et sport. À un certain point, le regard pour tout sur les Meino l'a changé complètement. Le témoignage plus vieux qui ne recueillit, le Meino à l'avant-vers timidement les adultes que jouaient
i fioletti, se tu lave bien, avevano accoglie le fiolette per le adulte che gioiavano, se Fran le bagalavano bien, là hanno la chance che alla fine quelqu'un gli dice dai bravo, ti abbiamo già accoglie le fiolette e ti regalo un fioletto. E le bocce posavano partire e provare colore a gioire i fioletti, ma tutte senza avere una considerazione di pitta che restavano in boccia. E a un certain point, lo gioia ne ha una conscienza che lo gioia è patrimonio, che lo gioia è un eretaggio tradizionale che falleva portare in avanti. E ad onse che le tuffe, penso che è importante investire sulla nuova generazione perché la si comprende questa valore patrimoniale di gioia e che la si pas che tu di gioia. E ad onse sono ici tutto questo engagement de la FENT, la Fédération des Sports de Notre Terre, che le ha reso in tutte le bien le sicule valdotene a mostrare a ciò le menu di sicule lo gioia con le menu che lei ha un po' di famiglie che si interessavano a queste baghe l'hanno possibilità di familiarizzare a queste gioia. Noi le giochi della gioventù tutti dei momenti che sono tu vraiment un investissement bien fort per la FENT ma che ha portato dei risultati chers de la pérennisation di gioia. E après con le fenne, perché le fenne l'hanno cominciato a si interessare di gioia, tant qu'à un certain point marcavano le points, fiavano partire a dei corollaires de spettateurs o de fans o de baghe di genere, a un certain point hanno deciso di giocare e l'hanno creato le loro campionati, le loro equipe e tutto. E lo gioia l'ha gagnato da altre categorie di persone, donc per me les hommes adultes, ma con le menu, con le figlie, le fenne e tutto. Donc d'un côté, il y a più di persone che giocano e in proporzione una meno di categorie di persone che sono ma che spettatori, ma il y a più di persone che giocano e tutto come attivamente. Et l'autre élément extrêmement important dans les jeux traditionnels, che sono pas un élément de sportivisation, è la fita. La fita che va avec la passion, avec laquelle on a commencé l'exposition, è un élément fondamental. Perché les jeux traditionnels sont basés sur l'interaction, sont basés sur l'importance de la cohésion sociale, sur l'amitié, sur les sentiments des temps et tout. Donc la fita è fondamentale. Et aller trop vers la sportivisation contient en effet quelques dangers, come dicevo la perte di spontaneità, per esempio, è un danger, ma è tutto il fatto che non abbiamo di place per la fita. E per me di place per la fita può essere cambiamo da mazzo dell'opera, per la fita in sé, ma belle per la fita come motore di si gioia, che servei a créer la cohésion et à motiver les personnes à faire des sacrifices, à sacrifier des temps et toutes des énergies pour aller à jouer. Donc, quand même une réflexion bien actuelle, les sont des groupes de joueurs qui sont allés bien loin de la sportivisation et ils sont en train de s'interroger dessus sans que les tout perdus et sans que les tout sacrifiés en pensant rien qu'à la performance. Et donc, elle est bien intéressante. Et donc, voilà, on a déjà bien de la passion, on a déjà de la sportivisation, et cerchiamo de vous expliquer comment l'évolution de ces joueurs. Cette notion de revitalisation, la revitalisation vuol dire se rendere conto che è un patrimonio, che è pas che una baga che io vuoi perché mi piace, ma che è una baga che fa portare in avanti per tutta la comunità. E après con la standardisation, che ne sia fra un momento, il y a les gens l'ont se tutti d'accordo della cioè tant che Alain, dei troubles tant che Anus o dei baghi di genere per discutere e vedere come créer cette règle. Et c'est bien intéressant pour moi parce que Fran l'an passé ne poussi enregistrer le témoignage d'une personne che la Fran contò, ma senza che le capito
per les années 70 à Épinal. Épinal è il villaggio di Cogne. Io che tanti anni 70 si giocava a giocare che lei non sa in fiolette. Veiade